Le lacrime di gioia, inginocchiata a terra, Martina Favaretto è campionessa del mondo di fioretto ai mondiali di Hong Kong, una finale tutta italiana. La 24enne veneta ha battuto Arianna Enrico che sale sul secondo gradino del podio. Favaretto, nata a Campo San Piero di Noale, ora vive a Zero Branco ma si allena con l'Antoniana a Scherma di San Giorgio delle Pertiche, dove è grande la gioia del suo maestro Mauro Numa, storico campione di fioretto e oro olimpico nell'84 a Los Angeles. L'ho sentita molto contenta, ha raggiunto un obiettivo che era da anni che voleva seguire, il titolo mondiale. Lei è sempre stata molto costante, ha ottenuto un sacco di vittorie di Coppa del Mondo, sia quest'anno è salita 5 volte sul podio, l'anno scorso ha vinto 4 prove, 4 prove di Coppa del Mondo, quest'anno ne ha vinte anche 3. Gli mancava, diciamo, un titolo importante. Quest'anno è riuscita a realizzare il suo sogno. Tra le prime telefonate di Martina da Hong Kong, proprio il suo maestro, l'atleta veneta che fa parte del gruppo sportivo delle Fiamme Oro, ha vinto il derby azzurro per 15-7 e porta a casa il suo primo titolo mondiale della carriera. Un risultato meritato perché è sempre stata costante, è sempre stata, diciamo, lì per vincerlo, è sempre salita sul podio, però gli mancava il titolo. Quest'anno è riuscita sia a vincere il titolo mondiale che a vincere la Coppa del Mondo assoluta.